Conquistarà per noi, all'epa del mare, segnalci sto gol, conquistarà la vittoria, conquistarà per noi. Siamo sempre con voi, Palermo, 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 Palermo super bello. Siamo sempre con voi, Palermo, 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 Palermo. Siamo sempre con voi, Palermo, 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 Palermo. Siamo sempre con voi, Palermo, Palermo, Palermo. Siamo sempre con voi. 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 Siamo sempre con voi.